ciao amiche cominciamo ancora un po di combat ok sinistra destra sinistra destra vai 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 ok vado torno vado torno vado torno vai 4 3 2 veloce e uso le gambe ancora vai e vado ok porta gamba destra e avanti questa guardia destra ok cambio cambio 8 cambio guardia sinistra guardia sinistra ok torniamo la destra facciamo jab 2 3 4 and cross 2 3 4 and jab 2 3 4 and cross 4 ok 2 jab 2 cross ok jab 2 cross 2 ancora jab 2 cross ancora 4 ancora 3 ancora 2 ancora 1 andiamo singoli vado vai vai ancora 4 3 2 ancora 8 7 6 e 5 cambio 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 ok 4 4 jab 4 4 3 2 cross 4 4 3 2 cross 4 4 3 2 cross and 4 2 2 2 cross jab 2 cross danni singoli jab cross jab cross 4 3 andiamo con velocità andiamo vai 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 ancora 4 4 3 2 1 ancora 8 7 6 5 4 3 ok andiamo sul gancio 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 4 3 3 2 1 ancora 8 9 10 3, 2, 1, e monta, ok, facciamo più veloce, 4, 3, 2, 1, ancora, piccolo piccolo e vi stiamo riscaldando, ok, cross, ok, gancio e monta, cambio, 4, and monta, ancora, gancio, monta, gancio, bello riscaldamento, ancora due volte, gancio, and cambio, and, ok, carica, carica, carico ancora, 4, 3, 2, continui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ancora, 1, 2, 3, 4, Ancora, 4, 3, 2, and give a knee up, ancora, cambio, 4, 3, 2, knee up, ancora, e ancora, 4, 3, 2, and going to knee, ok, cambio, eccoci qua, Gomitata, 2, ancora, 3, and, 4, ci siamo, poi, passo di fronte, passo di fronte, ancora due volte, vai, ok, occhio, facciamo due su, 1, ancora, 2, passo, passo, ancora, passo, di nuovo, lento, su, ancora, su, passo, Gomitata, gomitata, e gomitata, andiamo, 1, 2, hep, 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 ancora, 1, 2, hep, hep, e cambio lato, ok, cominciamo a primo piano, lento, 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 4, ancora, Sempre attenti di non darti un pugno in faccia, ok, lo controlli con l'altro braccio, e vado, ancora, vado, vado, vedi, la mano va sopra le spalle, così non si dà stivio, ok, andiamo, 4, ancora, 3, ancora, 1, ancora, 3, e fai proprio, hep, usa la bocca, hep, ancora, hep, occhio, hep, facciamo due, due, salgo, due, Fammi sentire, hei, ancora, hei, ancora lentamente, salgo, ancora, salgo, e chiudo, hep, occhio, ok, più veloce, su, su, hep, hep, ancora, due volte, vai, hep, hep, ancora, oh, corpisco, hep, hep, corda, ok, tutto per capo, destra, 1, 2, per sentire, hep, Hep, uno, due, hep, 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 uno, due, hep, e corda, dall'altra parte, di nuovo, due, due, uno, due, hep, hep, due, due, hep, hep, tre, due, hep, e torno al centro, ok, andiamo, sulla corda per favore, 4, 4 apro, 4 chiudo, 4 apro, 4 chiudo, e poi facciamo, jump, squat, jump, squat, jump, squat, jump, ancora, 4, chiudo, 4, ancora, veramente è un jumping jack pliometrico, Dammi la corda, ancora due volte, 4, però questo va a caricare proprio le gambe, jumping plio, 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 e jumping jack, 4 facciamo, 4, chiudo, 4, ci siamo, tutto da capo, guardi, Uno, due, hep, hep, uno, due, hep, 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 ancora, uno, due, hep, cambie, guardia, vai, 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 due, due, come on, hep, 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 due, due, hep, hep, e corda, due, due, hep, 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 cambia, guardia, Ancora questo, let's go, uno, due, hip, hip, due, due, come on, hip, hip, tre, come on, hip, hip, cambio, usa quella voce, ancora, due, due, hip, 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 due, due, hip, hip, ultima, come on, e, e, centro, jumping jack, Quattro, andiamo, quattro, quattro, chiudo, quattro, apro, quattro, and, chiudo, jumping flio, jumping, e, due, uno, quattro, quattro, chiudo, quattro, ancora, quattro, chiudo, jumping flio, apro, chiudo, apro, chiudo, quattro, tre, di nuovo, Qua, 4, 3, 2, cross, jab, cross, jab, cross, gancio, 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 and su, 2, 3, 4, 4, 3, cross, jab, cross, jab, cross, gancio, 4, 3, 2, monta, 1, 2, vai Veloce, 4, cross, jab, gancho, 1, 2, 4, cross, jab, cross, jab, gancho, and su, giù, cambio, 4, occhio, rimango qua, gancho, 2, lente, baff, baff, veloce, 4, vai Gancho, 2, cambio, 4, ancora cross, jab, dai, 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 guarda, 4, cross, jab, gancho, cambio, 4, cross, jab, gancho, monta, lento, veloce, baff, baff, quattro Gancho, tutto da capo, let's go, 1, 2, 2, 2, ancora, colpisco, 3, occhio, cambio, cambio, altro braccio, andiamo, 1, 2, 2, dai, 3, dai, Cambio, di nuovo, andiamo, 1, 2, dai, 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 3, 2, ehi, ehi, ok, cambiamo, 4 jumping jack, 4, chiudo, apro, occhio, jumping plio, 4, 3, 2, 2, 1, jumping, 4, chiudo ancora, 4, 4, chiudo, plio, 4, 3, 2, 1, andiamo, 4, giancio, occhio, veloce, 4, cross, giancio, cambio, 4, come on, giancio, lento, veloce, 4, fammi sentire, hey, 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 ancora questa, 4, cross, hey, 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 giancio, due lenti, veloce, 4, andiamo, hey, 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 giancio, lento, cambio, 4, cross, hey, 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 giancio, due lento, veloce, 4, hey, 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 ci siamo, come sta andando ragazzi, vado, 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 usa le gambe, usa le gambe, usa le gambe, state facendo un lavoro pazzesco, ok, 4, 3, 2, carica un ginocchio, 1, 2, hey, fermo, 1, 2, prendi la testa, hey, gli dai proprio in testa, 1, 2, hey, and, pungi ball, cambio, dall'altra parte, 2, 2, 1, hey, ancora, 2, 1, hey, pungi ball, pungi ball, giri, più che divi adesso, facciamo, 1, 2, hey, ancora, 1, 2, hey, one more, 1, 2, hey, pungi ball, cambio lato, 2, 1, 2, hey, ancora, 1, 2, hey, 1, 2, hey, ok, tutto da capo, andiamo, 1, 2, hey, 1, 2, hey, 1, 2, hey, jumping, go, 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 andiamo, 1, 2, hey, 1, 2, hey, cambio, ancora questa, abbiamo qualche finito, vai ragazzi, 1, 2, hey, hey, 2, 2, hey, hey, 3, 2, hey, 2, hey, 2, hey, 2, hey, 3, 2, hey, hey, cambio il centro, jumping 4, andiamo, 4, 5, 4, 4, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 4, 3, 2, 1, 4, 4, chiudo, ancora, 4, chiudo, jumping, 4, 3, 2, 1, 4, cross jump, hey, hey, gancho, monta, veloce, bam, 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 4, andiamo, hey, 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 hey Vamo, gancho, rimango, pat pat pat, 4, 5, hey, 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 gancho, monta, cambio, di nuovo, 4, hey, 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 gancho, rimango, pat pat pat, 4, hey, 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 gancho, woo, jumping, uso il grande, uso le gambe, vai, vai, ancora, 8, 7, 6, ottene la ginocchia, guarda destra, 2, 1, 2, ginocchio, hey, ancora, 1, 2, hey, ancora, 1, 2, hey, pungi, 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 2, 1, 2, hey, Ancora, 1, 2, hey, ancora, 1, 2, hey, pungi, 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 di nuovo, 1, 2, hey, ancora, 1, 2, hey, ancora, 1, 2, hey, gira, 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 ancora, 1, 2, hey, ancora, Ancora, uno, due, hey, ancora, uno, due, hey, ancora, tutto da capo, let's go, uno, due, hey, hey, uno, due, hey, hey, uno, due, hey, jumpy, go, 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 andiamo, uno, due, hey, hey, uno, due, hey, hey, uno, due, hey, hey, cambio, ancora questa, abbiamo quasi finito, dai ragazzi, uno, due, hey, hey, 2, 2, hey, hey, capi media, dai, colpisci, cambio, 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 ancora, su, su, hey, hey, 2, 2, hey, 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 2, hey, cambio, centro, jumping, 4, andiamo, 4, chiudo, 4, apro, 4, chiudo, occhio, salto, 4, 3, 2, 1, 4, 4, chiudo, ancora, 4, chiudo, jumping, 4, 3, 2, 1, 4, cross jab, hey, hey, gancio, monta, veloce, bam, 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 4, diamo, hey, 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 per girare, bam, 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 4, cross jab, gancio, monta, rimango, bam, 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 4, andiamo, hey, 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 gancio, rimango, bam, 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 4, vai, hey, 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 gancio, monta, cambio, di nuovo, 4, eyu, hoo, hei, hey, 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 gancio, mi immango, ma, bam, bam, 4, hey, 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 ball, gancio, viu, jumping, usa le gambe, usa le gambe, vai, vai, ancora, 8,7, 6, prevere le disinanzia, Guarda destra Due Uno Due, ginocchio Ancora Uno Due Ancora Uno Due Pungi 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 Due Uno Due Ancora Uno Due Ancora Uno Due Pungi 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 Di nuovo Uno Due Hey Ancora Uno Due Hey Ancora Uno Due Hey Gira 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 Hey Hey Non fermare Non fermare Non fermare Hey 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 Ancora Dai Abbiamo finito Hey Ottima Hey Bellissimo Bellissimo allenamento Bellissimo allenamento Nel mio guerrieri Bravissime Vi aspetto Nel prossimo allenamento Insieme Spero che oggi Che vi siete scaricate Tantissime Qui su Now E vi aspetto Sempre sorridente Qui per allenarci insieme Passata una giornata Spettacolare Nel prossimought Ancora Cuoco Ian Occup Aviation At No Sera marketed Ancora Le Le Grazie a tutti.